Benvenuti in Valvestino, qui in questa fantastica diga, luogo di passaggio di briganti. Racconteremo la storia dei briganti di questa zona, tra cui il capostipite dei briganti Zanzanù, ma anche il brigante di Turano e altre cose. Nonché racconteremo la storia del diavolo, col quel del diavolo, a prima la Val di Personcino. Racconteremo anche la rocca pagana e tutti i suoi eretici che abitarono in cima a questa rocca, ma soprattutto racconteremo anche del quel santo e del quel del diavolo. E scusatemi, del quel della casa santa, nonché del quel del diavolo. E altre leggende che abbiamo trovato, come la nascita della Valvestino, come la nascita di questa diga, dove siamo noi adesso, in questo stupendo posto. Infatti qua, davanti a me, dove sto adesso prendendomi, di fronte, troveremo un'antica chiesa sconsacrata, racconteremo la sua storia, come la vecchia storia della regina, come la vecchia storia della regina, fantasma regina, che aleggia nelle ali, sulle ali di questo bellissimo lago. Qui racconteremo che della dogana, come abbiamo già raccontato, come altre cose che abbiamo raccontato nei vecchi video, però questo qua sarà un cameo di questo stupendo video della Valvestino, Magasa, e della terra qua dell'Alto Garda, ho detto la terra di nessuno, o di battaglia, che vengono effettuate qua tra Monte Camiolo, Cima di Vesta, e anche queste battaglie che vengono effettuate per il territorio, per il pasto e per gli appetti che erano presenti in questo territorio, anche per il bosco, solo per fare il carbone. Niente, vi ringrazio, guardate questo stupendo scorcio di paradiso, con la croce, dove racconteremo la prima leggenda, qua, fatta, adesso la togliamo, da lì inizierà tutto il nostro racconto per portarvi in giro per la Valvestino e raccontarvi tutte le storie della leggenda di questa fantastica valle. Un saluto a tutti, dalle difese del Lago Dido durante la Grande Guerra e dalle associazioni che ci accompagneranno, gli Escursionisti Brescia e anche altre associazioni che ci porteranno insieme a noi questo percorso di leggende Valvestino.